Averago bisogno di altri minerari Grazie a tutti. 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 Genera altri sorveglianti. Genera altri sorveglianti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Abbiamo bisogno di altri minerali. Abbiamo bisogno di altri gas. Grazie a tutti. Abbiamo bisogno di altri gas. Grazie a tutti. Abbiamo bisogno di altri minerali. Abbiamo bisogno di altri minerali. Abbiamo bisogno di altri minerali. Sì. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Wow. Wow.